A Wels esiste un parco ospitale per gli uccelli dove si possono incontrare alcune anomalie alate, tra queste un corvo ed un merlo bianco e perfino un vecchio gufo che smentisce la tradizionale inimicizia di questo uccello notturno nei riguardi degli altri pennuti. A Wels esiste un parco ospitale per gli uccelli.